il drone. detto Golgota, che significa luogo del cranio, gli diedero da bere vino mescolato con fiele. Egli lo assaggiò, ma non ne volle bere. Dopo averlo crocifisso, si divisero le sue vesti, tirandole a sorte. Poi, sedutisi, facevano la guardia. Al di sopra del suo capo posero il motivo scritto della sua condanna. Costui è Gesù, il Re dei Giudei.
quelli che passavano di lì lo insultavano, scuotendo il capo e dicendo: Tu, che distruggi il Tempio e in 3 giorni lo ricostruisci, salva te stesso se tu sei il Figlio di Dio e scendi dalla croce. Così anche i capi dei sacerdoti, con gli scribi e gli anziani, facendosi beffe di lui, dicevano: Ha salvato altri e non può salvare se stesso. È il Re di Israele. Scenda ora dalla croce e crederemo in lui. Ha confidato in Dio. Lo liberi lui ora, se gli vuol bene. Ha detto infatti: sono figlio di Dio. A mezzogiorno si fece buio su tutta la terra, fino alle 3 del pomeriggio. Verso le 3, Gesù gridò a gran voce: Udendo questo, alcuni dei presenti dicevano: Costui chiama Elia. E subito uno di loro corse a prendere una spugna, la inzuppò di aceto, la fissò su una canna e gli dava da bere. Gli altri dicevano: Lascia, vediamo se viene Elia a salvarlo. Ma Gesù, di nuovo, gridò a gran voce ed emise lo spirito. Figlio di Dio, appeso a una croce, perché sei lì, solitudine infinita, scartato da cielo e terra, stai lì, albero verde al suolo strappato, la furia delle tenebre su di te si è abbattuta. O croce di Cristo, o dolore del mondo, il tuo grido è il nostro. Perché? Perché l'odio? Perché il dolore? Perché la disperazione, la fame, la guerra? Perché il dubbio? Perché la morte? O dolore del mondo, o croce di Cristo, sei ancora qui, nell'angoscia degli uomini del nostro tempo, nei volti di donne e bambini che fuggono dalla guerra, nei nostri mari divenuti cimiteri. Stai lì, nei cuori impietriti di chi giudica e lapida senza appello, nei potenti, nei traditori, di chi ti vende ancora per 30 denari. Stai lì, negli uomini di oggi, sempre più soli
e abbandonati, negli scarti della nostra società indifferente. Tu stai lì e vinci con l'amore. Grazie, Signore Gesù. Figlio mio, tu sei qui, scende la spada nel cuore, scende sul mondo la notte, qui sul mio grembo, come agnello svelato sei qui, e io sono qui con te, niente può farti male ormai, qui sul mio grembo, un'ultima volta sei qui. Venuta la sera, giunse un uomo ricco di Arimatea, chiamato Giuseppe. Anche lui era diventato discepolo di Gesù. Questi si presentò a Pilato e chiese il corpo di Gesù. Pilato allora ordinò che gli fosse consegnato. Giuseppe prese il corpo. Lo avvolse in un lenzuolo pulito e lo depose nel suo sepolcro nuovo, che si era fatto scavare nella roccia. Rotolata poi una grande pietra all'entrata del sepolcro, se ne andò. Lì, sedute di fronte a loro, c'era Maria di Magdala e l'altra Maria. Tutto è compiuto, è venuta la sera e tu giaci nel sepolcro. Tutti tornano a casa, delusi e tristi. Tu non ci sei più. La morte ci disarma, ci fa capire che la nostra esistenza terrena ha un termine. Davanti al corpo di Gesù prendiamo coscienza di chi siamo noi, tue creature che per non morire hanno bisogno del loro creatore. Signore Gesù, nello sconforto tu ci sussurri come brezza leggera: io sono il Dio vivente e sono con voi. Nel sepolcro, nel silenzio, quando tutto sembra morto e finito, tu sei ancora vivo e presente, tu sei ancora con noi. Fa che ascoltiamo e crediamo.